Eccoci qua, allora il mio più cordiale buongiorno a tutti voi che seguite con attenzione questo mio canale con l'oroscopo del giorno, e anche oggi andiamo a proporvi l'oroscopo del giorno giovedì 30 aprile 2020, segno dopo segno. Intanto non dimenticate di iscrivervi a questo bellissimo canale e di attivare la campanella delle notifiche in modo tale che quando vado a caricare il nuovo video vi arriverà la notifica. Noi ci stiamo organizzando per dare ancora delle novità per quanto riguarda non solo su questo canale parlare dell'oroscopo, ma bensì di parlare anche di altre cose che riguardano consigli esoterici, man mano parlare anche di ricette per i segni per segno, la ricetta del proprio segno zodiacale e così via. Ci stiamo organizzando per tante bellissime novità. Ma andiamo con l'oroscopo, iniziando dal segno dell'Ariete. Ariete, amore. Molti dubbi e incertezze affolleranno la vostra mente, ma alla vista della persona amata non riuscirete a confessarli. Chiarite prima che sia troppo tardi, è la cosa migliore. Se siete single avete conosciuto una persona speciale. Rallegratevi, una chiamata riaccenderà le speranze che stavate aspettando. Il segno del Toro, Ariete. Scusatemi, segno del Toro, amore. Oggi molti di voi saranno malinconici per qualche passato burrascoso in amore, quindi avete avuto un periodo molto negativo in amore dove siete rimasti un po' delusi, ma comunque siete positivi, quindi vi siete vestiti da positività per raccogliere i frutti migliori. Avete ancora voglia di credere in questo sentimento che rende euforici la vostra personalità. Per i single è una giornata produttiva, ma se ci saranno contrasti con una conoscenza ci rimarrete molto molto male. Segno dei Gemelli, in amore. Inizierete la giornata con il piede giusto, con una luna grintosa che porta tanta passione, quindi è una giornata piena di passionalità per voi. Non mancheranno momenti bollenti tra le coppie. Sul fronte dell'amore per i single si prospettano oggi grandi emozioni, quindi voi single avete il modo di raccogliere tanta emozione. Cancro, in amore. Nonostante i venti contrari nelle coppie tornerà l'armonia, quindi dopo tanti momenti burrascosi finalmente tornerà la giusta armonia. In questo clima sono tante le cose che potete ottenere, anche promesse a voi care. Buone notizie per per cuori solitari, faranno nuovi incontri e per molti ci saranno ritorni di fiamma, quindi aspettatevi qualche novità che riguarda un ritorno di fiamma, cioè una persona che avevate perso ogni speranza si farà avanti, si farà viva. Leone, amore, giornate equilibrate per le coppie. Forse anche fin troppo, l'amore avrà la priorità e verrà molto prima di lavoro e affari, quindi verrà molto prima l'amore e poi il lavoro e gli affari, quindi positività anche per voi. I single saranno presi dalla smania di trasgredire alle regole e ribellarsi alle situazioni che non vanno. Quindi probabilmente vi siete un pochettino, volete trasgredire, voglio uscire, basta, sto governo mi sta prendendo per i fondelli. Probabilmente è proprio quello. Vergine, amore. Siete pronti a lottare per i vostri ideali e per portare avanti i vostri progetti ambiziosi, ma non fate il passo più lungo della gamba.
Anche in amore non prendete decisioni affrettate. Molti single avranno ancora in bilico con qualcuno per capire se si tratta di amicizia vera oppure amore vero. Bilancia, amore. In questa giornata ci saranno momenti dolci e intensi per i nati del segno. Le coppie innamorate possono pensare a progetti più solidi, in vista una gita per suggellare una promessa. I single potranno decidere di aprire il cuore ad una nuova conoscenza. Avete fatto una nuova conoscenza e pensate, talmente che vi piace, pensate di formare una coppia. Il segno dello Scorpione. In vista discussioni con il partner, ahimè, attenzione, calmatevi, ma per fortuna tutto si placa e allora potrete dedicarvi alle vostre attività con più serenità. I single potranno collezionare nuove esperienze e incontrare nuovi amici coi quali cambiare opinioni e consigli. Sagittario, amore, giornata positiva. La luna che prima vi porterà in alto, direttamente sulle ali della fantasia. Per tutte le coppie oggi ci saranno soluzioni, effetto e complicità risalderanno qualsiasi relazione. Anche i single saranno proiettati verso i sentimenti. Quindi voi del Sagittario oggi non vi potete lamentare. Capricorno, in amore. Contrariate da una relazione che continua ad essere insofferente, avrete voglia di trasgredire le regole e per una volta pensare solo a voi stessi, e fate bene. Incontri fantastici per i single che stanno per mettersi in viaggio, magari per una vacanza o per affari. Acquario, amore. Non date troppo peso al passato e mettete finalmente una pietra sul trascorso, altrimenti sarete sempre tormentati dal passato. Vivete il presente. I single faranno nuovi incontri tra i quali forse potrebbe esserci l'anima gemella. Fate la buona scelta. E infine il segno dei pesci, amore. Giornata grandiosa, le coppie solide vivranno momenti bellissimi e amorosi. Le rosse e la passione sono alle stelle. I single saranno portati invece a causa di alcune vicende a prendere le giuste distanze da una persona. Perfetto, e così era l'oroscopo del giorno giovedì 30 aprile 2020. Spero di avervi accontentati anche quest'oggi e vi rinnovo l'appuntamento per domani e per il prossimo oroscopo. Ripeto, in arrivo su questo canale grandissime novità che riguardano consigli esoterici, dirette live e ancora ricette che riguardano i cosiddetti segni per segni. Quindi ci sarà la ricetta gustosa per i gemelli, per l'ariete, per il toro. Per ogni segno ci sarà una ricetta che andremo man mano ad elencare. Va bene? A tutti voi un abbraccio e, come dico sempre io, che le stelle siano sempre con voi. Ciao a tutti.